Afflitto dalla nuova e arrabbiato della maniera, Renzo afferrò ancora il martello e così appoggiato alla porta andava stringendolo e storcendolo. Lo alzava per picchiare di nuovo alla disperata. Poi lo teneva sospeso. In quell'agitazione si voltò per vedere se mai ci fosse intorno qualche vicino, da cui potesse forse aver qualche informazione più precisa, qualche indizio, qualche lume. Ma la prima e l'unica persona che vide fu un'altra donna, distante forse un 20 passi, la quale con un viso che esprimeva terrore, odio, impazienza e malizia, con certi occhi stravolti, che volevano insieme guardar lui e guardar lontano, spalancando la bocca come in atto di gridare a più non posso, ma rattenendo anche il respiro, alzando due braccia scarne, allungando e ritirando due mani grinzose e piegate a guisa d'artigli, come se cercasse d'acchiappar qualcosa. Si vedeva che voleva chiamare gente, in modo che qualcheduno non se ne accorgesse. Quando si incontrarono a guardarsi, colei, fattasi ancora più brutta, si riscosse come persona sorpresa. Che diamine, cominciava Renzo alzando anche lui le mani verso la donna, ma questa, perduta la speranza di poterla far cogliere all'improvviso, lasciò scappare il grido che aveva rattenuto fino allora. L'untore, dagli all'untore. Che io? Ah, strega bugiarda, sta zitta, gridò Renzo e fece un salto verso di lei per impaurirla e farla acchettare. Ma s'avvide subito che aveva bisogno piuttosto di pensare ai cazzi suoi. Allo strillare della vecchia accorreva gente di qua e di là, non la folla che in un caso simile sarebbe stata 3 mesi prima, ma più che abbastanza per poter fare d'un uomo solo quel che volessero. Nello stesso tempo s'apre di nuovo la finestra e quella medesima sgarbata di prima ci s'affacciò questa volta e gridava anche lei: pigliatelo, pigliatelo, che deve essere uno di quei birboni che vanno in giro a unciare le porte dei galantuomini. Renzo non istette lì a pensare, gli parve subito miglior partita sbrigarsi da coloro che rimanere a dire le sue ragioni. Diede un'occhiata a destra e a sinistra, da che parte ci fosse men gente, e svignò di là. Respinse con un urtone uno che gli parava la strada. Con un gran punzone nel petto fece dare indietro 8 o 10 passi. Un altro che gli correva incontro e via di galoppo col pugno in aria, stretto, nocchiuto, pronto per qualunque altro gli fosse venuto tra i piedi. La strada davanti era sempre libera, ma dietro alle spalle sentiva il calpestio e più forti del calpestio quelli grida amare. Dagli all'untore. Non sapeva quando fossero per fermarsi. Non vedeva dove si potrebbe mettere in salvo. L'ira divenne rabbia. L'angoscia si cangiò in disperazione. E perse il lume degli occhi. Mise in mano il suo coltellaccio, la sfoderò, si fermò su 2 piedi, voltò indietro il viso più torvo e più cagnesco che avesse fatto ai suoi giorni. E col braccio teso, volendo indenare la lama luccicante, gridò: chi ha a cuore venga avanti, canaglia, che non ce l'ho io davvero con questo. Ma con maraviglia e con un sentimento confuso di consolazione vide che i suoi persecutori s'erano già fermati e stavano lì come titubanti, e che, seguitando a urlare, facevano con le mani per aria certi cenni da spieritati, come a gente che venisse di lontano dietro di lui. Si voltò di nuovo e vide che il gran turbamento non gli aveva lasciato vedere un momento prima un carro che s'avanzava anzi una fila di quei soliti carri funebri col solito accompagnamento,
e dietro a qualche distanza un altro mucchietto di gente che avrebbero voluto anche loro andare addosso all'untore e prenderlo in mezzo, ma erano trattenuti dall'impedimento medesimo. Vistosi così tra due fuochi, gli venne in mente che ciò che era di terrore a coloro poteva essere a lui di salvezza. Pensò che non era tempo di farlo schizzinoso. Rimise il coltellaccio nel fodero, si tirò da una parte, prese la rincorsa verso i carri. Passò il primo e adocchiò nel secondo un buono spazio vuoto. Prende la mira, spicca un salto e su, piantato sul piede destro, col sinistro in aria e con le braccia alzate. Bravo, bravo, esclamarono una voce monati, alcuni dei quali seguivano il convoglio a piedi, altri erano seduti sui carri, altri per dirlo cosa com'era, sui cadaveri, trincando da un gran fiasco che andava in giro. Bravo, bel colpo. Sei venuto a metterti sotto la protezione dei monati, fa conto d'essere in chiesa, gli disse uno dei due che stavano sul carro dove era montato. I nemici, all'avvicinarsi del treno, avevano i più voltati alle spalle e se ne andavano non lasciando di gridare: dagli all'untore. Qualcheduno si ritirava più adagio, fermandosi ogni tanto e voltandosi con versace e con gesti di minaccia a Renzo, il quale dal carro rispondeva loro dibattendo i pugni in aria. Lascia fare a me, gli disse un monato, e strappato da dosso a un cadavere un laido cencio, l'andò in fretta e presela per una delle cocche. L'alzò con una fionda verso quegli ostinati e fece le viste di buttarglielo gridando: aspetta, canaglia. A quell'atto fuggirono tutti inorriditi e Renzo non vide più che schiene di nemici e calcani che ballavano rapidamente per aria a guisa di gualchiere. Gualchiere sono macchine che, sfruttando la forza idrica, lavano e danno compattezza ai panni con i loro pestelli. Questi, mentre sono in movimento, fanno pensare alle piante dei piedi che rapidamente si alzano e si abbassano. Il Tommaseo e il Rigutini trovano ricercata tale immagine. Tra i monati si alzò un urlo di trionfo. Uno scroscio procelloso di risa. Un prolungato, come per accompagnare quella fuga. Ah, vedi se noi sappiamo proteggere i galantuomini, disse Renzo quel monato. Val più uno di noi che 100 di quei poltroni. Certo, posso dire che vi devo la vita, rispose Renzo, e vi ringrazio con tutto il cuore. Di che cosa? Disse il monato. Tu lo meriti. Si vede che sei un bravo giovane. Fai bene a ungere questa canaglia. Ungili e stirpali costoro, che non vogliono qualcosa, se non quando sono morti, che per ricompensa della vita che facciamo ci maledicono e vanno dicendo che è finita la moria, ci vogliono fare impiccare tutti. Hanno a finire prima loro che la moria, e i monati hanno a restar soli, a cantar vittoria e a sguazzare per Milano. Viva la moria e mai alla marmaglia, esclamò l'altro. E con questo bel brindisi si mise il fiasco alla bocca e, tenendolo con tutte e due le mani, tra le scosse del carro, diede una buona bevuta. Poi lo porse a Renzo dicendo: bevi la nostra salute, ve l'auguro a tutti, con tutto il cuore, disse Renzo. Ma non ho sete, non ho proprio voglia di bere in questo momento. Tu hai avuto una bella paura, a quel che mi pare, disse il monato. Ma hai aria d'un pover'uomo, ci vuole altri visi a far l'untore. Ognuno si ingegna come può, disse l'altro. Dammelo qui a me, disse uno di quelli che venivano a piedi accanto al carro, che ne voglio bere anch'io un altro sorso.
alla salute del suo padrone che si trova qui in questa bella compagnia. Lì, appunto, mi pare, in quella bella carrozzata. E con un suo atroce e maledetto ghigna accennava il carro davanti a quello su cui stava il povero Renzo. Poi, composto il viso a un atto di serietà ancora più bieco e felonesco, fece una riverenza da quella parte e riprese. Si contenta, padron mio, che un povero monattuccio assaggi di quello della sua cantina. Vede bene, si fa certe vite, siamo quelli che l'abbiamo messo in carrozza per condurlo in villeggiatura, e poi già il loro signore il vino fa subito male. I poveri monnati hanno lo stomaco buono. E tra le risate dei compagni prese il fiasco e l'alzò, ma prima di bere si voltò a Renzo, gli fissò gli occhi in viso e gli disse con una certa aria di compassione sprezzante: bisogna che il diavolo col quale hai fatto il patto sia ben giovane, che se non eravamo lì noi a salvarti, lui ti dava un bel aiuto. E tra un nuovo scroscio di risa si attaccò il fiasco alle labbra. E noi, gridarono più voci dal carro che era avanti. Il birbone, tracannato quanto ne volle, porse con tutte e due le mani il gran fiasco a quegli altri suoi simili, i quali se la passarono dall'uno all'altro. Fino a uno che vuotato lo prese per il collo. Gli fece fare il mulinello e lo scagliò a fracassarsi sulle lastre, gridando viva la moria. Dietro a queste parole intonò una loro canzonaccia. E subito alla sua voce si accompagnarono tutte le altre di quel tuo pecoro. La cantilena infernale mista al tintinio dei campanelli, al cigolio dei carri, al capestio dei cavalli, risuonava nel volto silenzioso delle strade e rimbombando nelle case stringeva amaramente il cuore dei pochi che ancora le abitavano. Ma cosa non può alle volte venire in acconcio? Cosa non può far piacere in qualche caso? Il pericolo d'un momento prima aveva reso più che tollerabile a Renzo la compagnia di quei morti e di quei vivi, e ora fu ai suoi orecchi una musica, sto per dire, gradita, quella che lo levava dall'impiccio di una tal conversazione. Ancora mezzo affannato, tutto sottosopra, ringraziava intanto alla meglio in cuor suo la provvidenza d'essere uscito d'un tal frangente, senza ricever male né farne. La pregava che l'aiutasse ora a liberarsi anche dai suoi liberatori. Dal canto suo stava all'erta, guardava quelli, guardava la strada per cogliere il tempo di sdrucciolare giù, quatto, senza dar loro occasione di far qualche rumore, qualche scenata che mettesse in malizia i passeggeri. Tutto a un tratto a una cantonata le parve di riconoscere il luogo, guardò più attentamente e ne fu sicuro. Sapete dov'era? Sul corso di Porta Orientale, in quella strada per cui era venuto adagio e tornato ben in fretta, circa 20 mesi prima. Gli venne subito in mente che di lì si andava dritto a Lazzaretto, e questo, trovarsi sulla strada giusta senza studiare, senza domandare, l'ebbe per un tratto speciale della provvidenza e per un buon augurio del rimanente. In quel punto veniva incontro ai carri un commissario, gridando ai monati di fermare e non so che altro. Il fatto è che il convoglio si fermò e la musica si cambiò in un diverbio rumoroso. Uno dei monati che erano sul carro di Renzo saltò giù. Renzo disse all'altro: vi ringrazio della vostra carità, Dio ve ne renda merito. E giù anche lui dall'altra parte. Va, povero Untorello, rispose lui, non sarai tu quello che spianti Milano.